Zaccagnini, ti scongiuro, fermati, in nome di Dio, fin qui mi hai sempre ascoltato. Perché ora vuoi fare di testa tua? Non sai, non ti rendi conto di quale grande male tu stia preparando al partito. Non so, finché sei ancora in tempo, poche ore, fermati e prendi la strada onesta di una trattativa ragionevole. Che Dio ti assista, Aldo Moro.